Poco sinistra, 3 meno, 2 tempi, 3 meno, 30 Destra 2, lunga, apri a fine rail, apri a fine rail Sinistra 2, vai, in destra 4 In entra, sinistra 2, veloce, lascia, 30 Tornante destro Poco sinistra, 3 lunga, veloce, in destra 2, lunga, tieni 2, lunga, tieni, 30 Sinistra 4, meno, lunga, tieni, 20 Tieni in destra, 2, veloce, 2, veloce, apri In sinistra 3, lunga, lunga, vai, in destra 3, veloce, apri, 100 In ritarda, destra 2, veloce, tieni, 2, tieni In ritarda, sinistra 2, lunga, lunga, apri a cartello, lunga, lunga Venti